Siamo a lontani tanti chilometri ma sempre vicine con il cuore Nel giorno della festa della mamma le mamme che mancano all'appello mancano al cuore Auguri a tutte le mamme che sono in cielo e in terra E a tutte le mamme che quest'anno non abbiamo potuto abbracciare Non importa quanti chilometri di distanza ci siano tra noi due Questo video è per dirti quanto ti voglio bene Voglio dire un grazie speciale alla mia mamma Che è sicuramente una delle persone piuttosto ma anche più buone che io sono conosciuti Mamma, vieni! A volte se la mamma è così Ti auguri per la festa della mamma speciale Qualcuno ha detto che se sei una mamma sei un supereroe E a volte abbiamo bisogno di dircelo da sole che siamo davvero davvero grandi Grazie a tutti! Grazie a tutti!